SEEEEEEEEEEEEEEE SEEEEE Dove hanno giocato insieme? L'avete già fatto Ah bello Siete uno contro l'altro Quindi massima competitività Va bene Dove hanno giocato insieme Santon e Schelotto Trellinter No Newcastle No Era il Cesena A A Cesena Non avevo Santon a Cesena quindi non avrei diventato mai Dove hanno giocato insieme Strootman e Nagatomo Galatasaray No Cavolo Mannaggia Tiktok ragazzi ci divertiamo un sacco a fare i quiz Che vi fanno anche molto arrabbiare e discutere Spesso non vengono capiti completamente Comunque saremo Nando Siani, Giuseppe Pastore ed io A farvi divertire un sacco E a farvi cliccare un sacco su Tiktok Marsiglia 1-0 E c'è il gran gol Il vantaggio Vantaggio Trevi Il vantaggio della squadra di casa è venuto 27 Che noia Dove Attenzione che questa è abbastanza facile Vai Dove hanno giocato insieme Bruno Alves e Rosina ZENIT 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 1-1 Dai Pareggio È abbastanza facile Rosina lo ZENIT La pensavo al Benevento Dove hanno giocato insieme Gervinio e Aubumayang? Sì Sì Nell'Arsenal No In due momenti diversi Hanno giocato insieme Hanno giocato insieme Sì Sì Non puoi sbagliare Invece sì Sì Nello Shanghai No Comunque in Cina Nel Lille Nel 2009-2010 Wow Non pensavo a Aubumayang Veramente? È pasta Eh sì Non puoi partecipare a questo gioco Giuse lo sapevo Dove hanno giocato insieme Dossena e Giaccherini? Napoli No Arrrrr Nel Chievo No Sunderland Dove Occhie alle pulsantiere Sì Hanno giocato insieme Chirikesh e Pavoletti Sì Al Napoli 2-1 Rete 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 Ed è veramente C'hanno giocato due al Sassuolo pure C'è una truffa c'è Mществone Mazzini Dove hanno giocato insieme Depay e Mertens? Sì Sì Al pesve Al pesve Al pesve M 해야z Con agilità 3 a 1 Basso riprendere Certo Negó Ciasci Coutinho e Manninger Taggi tu Ma non mi fa pareggio Che bello Coutinho e Manninger Aspetta Eh no, spagliano Spara Sì, Liverpool Liverpool Che culo Avevo rimosso completamente No, non lo giuro Mario La grande truffa Dove hanno giocato insieme Sadio Mané e Djuricic Ce l'ha Ce l'ha Ce l'ha Ce l'ha Non mi ricordo come si chiama Lille No, no In Inghilterra Inghilterra Prima del Liverpool di Sané Giusto Giusto Per chiuderla Sono bianchi e rossi Sì Allora, vi dico che ho il dubbio Tra Sunderland e Stock City Dillo, dillo Sunderland Southampton Sono bianchi e rossi Cominciano Sì Dai Tutto alla fine Tutto ancora in gara Abbiamo detto che sono bianchi e rossi Che sono inglesi Che è quella prima del Liverpool E' giusto In giustizia Veloci Dito sul pulsante Vai Dove hanno giocato insieme Graziano Pellè E Jonathan Il divino Parma Sì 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 La sapevo pure Quello è bello Basta un perdo Punto Punto in trasferta Vabbè Con la faccia di tre No perché La sapevo Che so quella del Sudento Ma non mi viene il nome C'è Bellissimo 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 Ne faccio una E ti metti a dorme Vai Metto da dorme Via